Sindaco di Cardito, Giuseppe Cirillo a Calcio Napoli 24, buonasera. Buonasera, Abbiamo un banner, benvenuto Alessandro, Cardito ti accoglie. Cosa ha dato Alessandro Buongiorno quando è arrivato nella sala? innanzitutto ci sono stati, siccome si è creato un momento di entusiasmo nell'accettare le chiavi della città, c'è stato un movimento popolare dell'intera comunità, il Club Napoli gli ha fatto un dono di una targa, ma non solo, le scuole del territorio hanno fatto dei dipinti a mano, il liceo artistico Sereni con una foto, un ritratto di Alessandro Borgiorno gli abbiamo consegnato l'albero genealogico di tutta la sua famiglia, della nonna Fusco, che poi da sposata poi è andata a vivere a Torino, e allora lui ha rivisto tutto quello che la città ha fatto e tutta la città di come l'ha accolto, perché nel momento in cui lui è entrato in questo palazzo Mastrilli, prima di ricevere la cerimonia, quindi di ricevere le chiavi della città, ha voluto salutare l'intera comunità dalla torretta del castello per dire grazie a tutti quanti voi, io da oggi sono un cittadino carditese. Ecco, ma andando indietro nell'albero genealogico, quante generazioni precedenti ci si è tornati indietro in modo da dire Buongiorno è carditese da quanti anni? No, la nonna, la mamma del padre era di Cardito, quindi è la nonna che in effetti era carditese e poi si sono trasferiti a Torino per andare a lavorare fuori, però tutti i parenti, tutti i familiari che erano tutti quanti qui lo hanno abbracciato e che loro si sentono praticamente quasi sempre, quindi ecco, da oggi lui l'ha detto, da oggi sono cittadino carditese. Cosa significa per Cardito oggi celebrare Alessandro Buongiorno come custode delle chiavi della città? Guardi, per uno che viene dalle nostre terre, un ragazzo che è riuscito ad avere successo nella vita e non dimenticando le proprie radici, per noi è un motivo di orgoglio, e quindi dà sprono a tutti quanti i ragazzi, a tutti quelli che vogliono emergere non solo nel mondo dello sport, ma in tutti gli altri mondi, sia per quanto riguarda sia sportivi, professionali. Abbiamo anche altri artisti che sono nati qui e hanno vissuto qui e poi sono andati via, tipo i Colors, Stash, sono originari di Cardito, quindi hanno vissuto qua fino a poco tempo fa, prima di avere questo successo, e poi sono andati via, quindi anche loro hanno ricevuto le chiavi della città, perché noi li intendiamo per quelle persone che sono riuscite ad avere un riscatto, sono riuscite ad avere un successo nella vita, e nello stesso momento che siano da esempio per tutti quei ragazzi che anche da Cardito possono nascere dei campioni. Cosa ha visto nello sguardo di Alessandro Buongiorno anche quando è arrivato, che si è affacciato sulla piazza gremita che lo aspettava? L'ho visto molto emozionato, molto sensibile, vedere tutte quelle persone che lo acclamavano non solo per il mondo dello sport, ma anche per quanto riguarda orgogliosi e fieri che lui possa rappresentare la nostra città, la comunità di Cardito, era molto emozionato. Senta, ci racconta il pregresso, come si è arrivati alla giornata di oggi, perché chiaramente non ha parlato, ha riso quando un bambino ha detto come ci si sente prima in classifica, ma il pregresso, come si è arrivati, come si è posto il ragazzo proprio nel momento in cui si è creata questa opportunità? Molto semplice, innanzitutto purtroppo Alessandro ci sono delle regole ferree che la società Calcio Napoli impartisce e quindi le abbiamo dovute rispettare tutti, però quando lui ha detto io sono di origini carditesi, in quel momento io ho voluto salutarlo pubblicamente con un comunicato stampa e con un post ufficiale, dove io ringrazio Alessandro Buongiorno per ricordare questo territorio, queste radici, e successivamente sono attivate le varie segreterie con il Calcio Napoli e mi è venuta l'idea di consegnargli le chiavi della città. Lui ha accettato, anzi è stato entusiasmato quando ha saputo di questo riconoscimento che noi volevamo fare come comunità e come città, e nel momento in cui lui ha deciso di accettarle poi si è attivato tutti i protocolli per far sì che si potesse realizzare questa bellissima giornata di festa e di orgoglio per noi carditesi. Ecco, il comune consegna le chiavi ad Alessandro Buongiorno. Buongiorno avrà promesso, non so, la maglietta con un tricolore da appendere nello studio del sindaco, nell'ufficio del sindaco. Questo qua non l'ha detto, ma non lo speriamo, perché sono molto scaramantici e quindi, come si dice, forza Napoli. Grazie. Grazie a voi.